Soprattutto qui, nel lobo, ci fallo vedere qui, infatti questi capelli sono finti, vedi? Sono veri questi, c'è il cappello che è meglio, King, Michael, ci sei? Ragazzi, vuoi farci anche un balletto, non so? Drillet, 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 ha portato uno dei suoi piedi, c'è, ha notato King Michael, allora faccio il balletto, fai un nullo di can... Fai un nullo, vai, dai la molla lei, tanto King Michael mi ricorda appena compiuto i lungici anni e mezzo, hai una vita davanti a te, 89, 89, 89, 89, 89, io mi sposto qui, bisogna stare attenti che ci sversa anche il cuore, Aspetta che sposto almeno la mia pevanda, questa la mettiamo qua, 89, Come sempre, è duro, come spavo, ma aspetta, te la ricordi come funziona? Sicuro, esatto, vai, Michael, le batte subito, in benedetta, con la gamba sopra e la ritorta di dietro, E con il jack, 9, vi ricordo che le gambe non sono più le sue, sono più Usain Bolt, Se le batte in piantare, Cresuoli l'ha perso l'anno scorso, Lui è bello perché è ancora come l'anno scorso?